Amici, vicini e lontani, mi presento, mi chiamo Vitali. Ho con me un amico sincero che vi pensa e vi ama davvero. Per la barba e la pancia vi è noto, a nessuno può essere ignoto. Nonostante il momento attuale, che a parecchie ha già fatto del male, lui mi ha detto, e ne sono sicuro, che per quanto il lavoro sia duro, niente al mondo lo farà rinunciare a partire e nel cielo volare. Come sempre, da che mondo è mondo, compirà il suo bel girotondo, con la slitta nel cielo di stelle di una notte che è tra le più belle. Mi sussurra però nell'orecchio che sto forse parlando parecchio. Non vorrebbe, mi dice pacato, che per caso io abbia scordato la ragione per cui mi sta accanto e vi parlo da un lago d'incanto. Cioè per dirvi di stare sereni, augurarvi un felice Natale, far cantare il bambino riposto dentro il cuore dove resta nascosto. Questo, dice l'amico Barbuto, io per primo ci ho sempre creduto. A Natale la felicità è il regalo che ognuno scarterà. Ora chiudo e vi mando un saluto, anche a nome dell'amico Panciuto.